Oggi parliamo del molino per i cereali. Innanzitutto diciamo che cos'è. È un attrezzo che serve appunto per spezzettare più o meno grossolanamente, addirittura si può arrivare fino a fare la farina, la nostra granella che abbiamo in campagna, il grano duro, il grano tenero, l'avena piuttosto che l'orzo o il mais. Oggi parliamo di questo molinetto elettrico qua perché che sta succedendo che nella vecchia fattoria, questo è il molino professionale della vecchia fattoria che non sto utilizzando da un po' di tempo per un motivo particolare. Ho diminuito moltissimo gli animali, i miei genitori si stanno invecchiando e bisogna farli chiaramente riposare e quindi sono state vendute tutte quante le pecore. Non ho più infatti le pecore, non ho più i vitelloni, i maiali non ce li ho più e diciamo avendo solo un po' di galline, quelle quarantine di galline, tanto per fare delle buone ova biologiche in casa. E chiaramente questo molino inizia a diventare impegnativo, cioè attaccarlo per poi macinare un po' di granella per 40 galline, 10 faraone, 4 tacchini, davvero è diventato impegnativo perché questi sono professionali, si attaccano ai trattori, prendi il trattore, magari hai un attrezzo già attaccato, staccalo, attacca questo, macina magari 30 kg di mais che ci vuole con questo 10 minuti, una fatica immane. Insomma, diventa davvero facile utilizzarlo perché basta tirarlo fuori, attaccarlo alla corrente o piuttosto mettere in moto un gruppetto elettrogeno da 700-800 watt e questo qua funziona che è una bellezza. Adesso andiamo a vedere per filo e per segno tutto quello che c'è da fare per montare questo molinetto e ci sono dei passaggi, quindi seguite il video, molto interessanti per riattivare le funzioni delle sicurezze quando smontiamo alcuni particolari pezzi, altrimenti magari rimontate su tutto e vi state impazzendo, il mulinetto non parte più e invece magari è solamente una sicurezza che nel montaggio non è stata ben inserita e riattivata. Nel box informazioni vi metto tutti i link per guardarvi questo prodotto, ma vi metto anche in foto, quindi un file PDF che vi potete scaricare, del libretto delle istruzioni, perché è molto importante, a volte magari uno gli si bagna, se lo perde, non lo ritrova, invece andate nel box informazioni, cliccate il link e vi scaricate il libretto in PDF. Andiamo subito a vedere quello che c'è da fare. I crivelli che vi arrivano sono questi, monta un 2,5 e se lo volete sostituire ci sono altri crivelli che sono il 4, il 6 e l'8. Ognuno chiaramente si adatta a fare il mais magari spezzettato più o meno grande o il grano, l'orzo, l'avena. Volendo, non sono compresi nel kit che vi arriva, potete però anche ordinarvi i crivelli a maglia sottilissima, a fori sottilissimi, questo è l'1 e questo è l'1,5 e sono adatti per fare le farine. Allora ci siamo, adesso statemi attenti perché andiamo a sostituire il crivello. Osservate una cosa in particolare. Il crivello che è inserito in questa sede qua, la sede è costituita da 4 lame in acciaio che lo tengono in un punto e sotto ci sono le controbattute che tengono fisse, sempre controbattute fatte da lamelle di acciaio che tengono fermo il crivello. Il crivello poi nella parte sua superiore, in questo punto qua, nel lato alto, dove c'è appunto la vite lunga, ha il sensore
Questo sensore, quando noi mettiamo il coperchio, viene spinto e a questo punto è una sicurezza e viene attivata la diciamo alimentazione e la rotazione del motore. Se non montiamo bene questo crivello, che non lo facciamo entrare nelle sue sedi, non si attiva la protezione e quindi neanche vi funzionerà il motore. Quindi ripetiamo, controlliamo bene le 4 linguette che devono essere interne al crivello e fuori, adesso quando lo tolgo lo vedrete bene, ci sono altre 4 linguette che sono esterne al crivello. Lo sfiliamo delicatamente in questo modo qua e adesso andiamo ad inserire un crivello molto grande, l'8 mm, perché ho bisogno di fare solo mais spezzettato da dare alle mie galline. Una volta che io ho inserito il crivello, ecco qua, di nuovo c'è la battuta. Infiliamo bene anche questa porzione qua. Ci siamo. Ricordo ancora un'altra volta, vite lunga, sempre in alto a destra e le altre nella loro sede. Abbiamo terminato. Mi sembra che ci vuole più a dirlo che a farlo. Iniziamo subito, però fate attenzione. Prima di inserire il mais, il grano, quello che dobbiamo macinare all'interno della parte del contenitore, dovete azionare l'interruttore ed iniziare a far girare il motore. Solo dopo dovrete andare ad inserire quello che dovete macinare, perché se io metto adesso direttamente qua il mio mais, cade dentro e magari potrebbe andare a bloccarsi il motore. La stessa cosa deve essere fatta sullo spegnimento. Aspettate che finisce tutto quanto, il mais o il grano o quello che avete, e poi spegnete il motore, ok? Quindi avviate prima di mettere all'interno il cereale, spegnete solo quando il cereale è terminato. Accendiamo il gruppo elettrogeno. Questo, ragazzi, è un gruppetto piccolino, è un 4 tempi silenziato, sì, ok, ma solamente 680 watt. Vi faccio vedere come fa a girare benissimo il nostro mulinetto. Avviamo il nostro mulino, partenza e via. Osserviamo il risultato. Come vedete non cade un filo di farina, di polvere, nulla. Questo è il risultato in quanto? Scarso un minuto. Questo è il consiglio che do io per i nostri pulcini quando li dobbiamo, così diciamo, svezzare da quando li abbiamo acquistati al consorzio, che sono abituati con quel mangime che è fatto appunto di piccoli semini e molta farina. Adesso cambiamo vaglia e mettiamo quello sottilissimo, vediamo che farina che fa. Come avete visto, questa volta per fare mezzo chilo di mais ha impiegato un po' più di tempo, un paio di minuti circa, però vedete non esce innanzitutto un filo di polvere, anche se stiamo facendo quasi della farina. Adesso vi faccio vedere il risultato, ragazzi, guardate qua che spettacolo. Poi per quanto riguarda invece gli altri crivelli in dotazione, che ripeto sono il 2,5, il 4, il 6 e l'8, a quel punto la dimensione da montare è una vostra scelta in base a quello che avete, se è del grano, dell'orzo, dell'avena o del mais, ma anche in base all'animale che dovete governare. Ad esempio, ai maiali piace moltissimo una granella molto fina, quasi farina, dove si aggiunge poi un bel po' d'acqua, si fa questo impasto abbastanza fluido che al maiale piace tanto. Ragazzi, per ingrassarlo con quel sistema si fa molto più velocemente, perché se gli date il mais in chicchi lo sgranocchia ma molto lo lascia. Invece se voi fate questo, come lo chiamo io, pappone, vedrete che non scarta niente, diminuisce il quantitativo da dargli perché assimila molto meglio il mais e vedrete che sarà
bello, contento e felice. Alle galline non piace assolutamente troppo fine la polvere, quindi utilizzate sempre un crivello con maglie molto grandi, spezzettate il mais. Comunque, vabbè, sempre in gamba ragazzi, mi raccomando, ci vediamo alla prossima. Un abbraccio a tutti da Pier Giorgio, ciao ragazzi!